Naranonne In una casa da qui poco lontano Con un gran giardino fiorito E un orto sempre fornito Di pomodori, patate E tantissimi frutteti Per fare buone marmellate Invece i re Nei loro castelli Si annoiavano da matti Sognando di nascosto Di fare la vita dei gatti Girovaghi, conosci mondi Irrequieti e vagabondi Alino faticava E nel frattempo cantava Avrebbe desiderato Che ci fosse almeno un gatto Per poter così parlare Continuando a seminare Un giorno succede Che un re Di tanto fantasticare Di diventare un micio Cominciasse a miagolare Lo fece così forte Che persino Alino udì E pensò subito subito Questo micio fa per me Lanciò i semini in aria Camminò assai veloce Verso il futuro compagno Di semine gioiose Fatta molta strada Si trovò davanti ad un castello Sarà stato un gatto re O il suono di un campanello Pensieroso stava Alino Quando un re re lo salutò Invece di dirgli Salve Un forte mia o miagolò Tutte e due si fissarono Attraverso la ginestra Mentre Alino si ripeteva Caspita Bella questa Il re re e il popolano Erano sconsolati Perché i propri sogni Non si erano avverati Iniziarono a parlare A raccontarsi le pene E scoprirono allora Di essere amici sinceri Ormai ve lo immaginate Il finale qual è? Tutti i regni seminati Tutti e nessuno Re